Muoviti, Pluto! Salta nel cerchio! Pluto, che cosa fai? Perché vuoi copiare Batch? Oh no! Pluto è nei guai! Rimbalza come un hot dog su una griglia bollente! Non so se mi spiego! Oh, ti ho preso, Pluto! Oh, brutto momento per Pluto! Gli alberi cuccioli hanno saltato attraverso tutti i cerchi! Andiamo, bello! Finisci la prova! Ok, Pluto, adesso basta perdere tempo! Eccoci nella superstrada a grandi orecchie, diretti alla prossima prova! E adesso smetti di fare il pagliaccio! Ti stai coprendo di ridicolo e così metti il ridicolo anche a me! Io voglio vincere un trofeo, intesi? Oh, ora mi è tutto chiaro! Sei geloso perché lui si fa bello agli occhi di Dallas! Quindi sei in competizione per conquistarla! Non è un buon modo di essere amico di qualcuno! Coraggio, Pluto! Allacciamo le cinture e vinciamo la gara! Figaro, sei salvo! Attenzione, concorrenti! Valanga di palline in arrivo! Caspiterina, non controllo il volante! Auto e concorrenti fanno un bel tuffo! Oh, che guaio, umidizio! Pluto, guarda che hai fatto! Hai bloccato la gara soltanto perché hai ripreso dalla rivalità con Butch per le attenzioni di Dallas! Rivalità con il mio piccolo Butch? Lui non ha niente a che fare con questo pasticcio! Non credo sia così, Pietro! Anche Butch ha cercato di fare colpo su Dallas in tutti i modi! No, lui, beh, forse un pochino, ma ora non ha importanza perché senza un mezzo nessuno di noi potrà neanche avvicinarsi al traguardo!